Seconda classifica è una sezione poesia. Marisa Provenzano, questa volta... Consigna il premio Barbara Uteres, finalista del premio Bolivia Arcom. Allora, la poesia di Marisa. Pervasa da un alone miracoloso, la poesia di Marisa Provenzano è oramai una icona del pensiero, una lirica consolidata da un artista di grande impatto, capace di continui innovativi bisogni, ma che tuttavia sorprende ogni volta che la sua eleganza è concettualità assoluta. Le idee, i riferimenti classici e neoplastici, la continua ricerca della riterazione, l'evoluzione delle costasi, cioè intesa come concezione di un pensiero astratto, andando da un concetto all'altro senza cadere mai in retorica. Questa è la splendida e ricattata poesia di Marisa. Se io fossi, se io fossi onda, e tu lo scoglio, t'accarezzerei a non finire, e mi frantunerei in mille spume. Se io fossi il vento, e tu le tronde, scompiglierei il verde dei tuoi ali, e come una carezza delicata, mi cederei tra voglia e foglia. Se io fossi il sole, e tu il cielo, dimenticherei di tramontare, per iledirti coi raggi di fuoco, e illuminarti senza mai morire. Se io fossi il fiume, e tu il mare, sarei felice nel tuo braccio, e mi appagherei delle tue acque azzurre. Se io fossi un sogno, e tu, la notte, sarei compagna del tuo sogno, accoccolata accanto al tuo cuscino, e non sbaglierei al tuo risveglio, per essere il tuo sogno, quello vero. Se io fossi vela, e tu, mascello, mi gonfierei di vento, per navigare i mari sconosciuti, lungo la notte di gabbiani liberi. Se io fossi il tempo, e tu, la vita, ruberei gli stanchi all'eternità, per cantare con te la mia canzone, per amarti, oltre lo spazio, all'infinito. applausi. Applausi. Grazie. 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 Bati di seda custoditi nel mio grebo, mentre un Dio scolpisce angeli di carne, si intrecciano alchimie in metamorfosi di vita, vestono l'attesa in voli di farfalla, infinito amore, infinito e dolce l'odore della pelle di un bambino. Buon benissima essenza da bullare. Lampi di felicità colorano giorsi, girotoni di giochi e di innocenza, si stringono mani e momenti d'amore. Nella ruota del tempo. La regolaria? Bene. Sì. Nella ruota del tempo. E so che giungeranno le lombini, ne vedrò il legge altro volo tra le cuffie di un arcobaleno. Cadranno le foglie, tornerà la neve, ruoteranno le stagioni, voleranno fiare e verrà il tempo. In cui non vi vedrò più, non sarò più campo che semina vita, ma sempre cercherò parole per natale, lo splendore di questi anni, con il vento un cuore che non inveccherà mai. Grazie. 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 Grazie.